Ci sono dei momenti dove all'improvviso mi guardo attorno, sento un suono e lo immagino dentro ad una traccia. E allora mi capita di stare in mezzo alla gente e sentirmi come dentro ad una bolla. Qui in studio porto la colonna sonora della mia vita e la musica prende forma. Grazie a Sound of Things riesco a registrare tutto ciò che mi circonda e che mi permette di creare. Scelgo il mood nel quale mi sento, carico la traccia e condivido il mio sound emotion con il mondo.